città particolare, della sua particolarità, è che sempre allegra pure quando ha fame, e non se ne frega dell'Italia. Non mangia niente con la città, non mangia niente in questo reale, vedete pure la fame, fame! La padrona mia! Finalmente si recita! Arrivo, signora! Ma come ti sei vestito? Bravo! Bellissimo costume! Ecco qua il mio primo attore! Sono tutto a memoria, signore! Essere o non essere, non si mette che agli attacchi. Vai, vai fuori a sistemare l'antenna! Oggi non si vede un tubo! E mi perde il grande show! Sì, signore. Io prima la sapevo. Quella è l'emozione. Ma se non mi fate recitare mai, quando mi avvito? E lava la lava, e spolveri mi pistrella. Ah, se non avessi firmato un contratto in esclusivo, a questo io stavo. Si vede! E no, che non si vede! E mo! Si pensa Napoli! Signore, io non faccio l'antennista, io sono un attore! Che ritmo! Ma è contagioso! Ma chi avranno da essere così allegri, questi napoletani? Disgustoso! Dica a me, signora! Ridono, ridono! E non hanno neppure gli occhi per piangere. Hanno le ragnatele nello stomaco e cantano. Saltano i pasti ballando! Sta arrivando, sta arrivando! Sta arrivando! E qui! Eccolo! Agli! Tadoscia amore! Mozzarella, pasta asciutta e maccheroni, melanzane e peperoni. Il mio sciocco comincia qua, di involtini, cotolette, costolette di maiale, di crostini, di caviale, solo a chi li chiederà. E se siete un po' depressi e se vi sentite soli, la mia zuppa di fagioli tutti allegri vi farà. Yamma bella, yamma bella, sono il cuoco illusionista, tipo fama versatista, con me la ritroverà. Yamma bella, yamma bella, sono il cuoco musicale, il mio cibo è virtuale e nessuno ingrasserà. Cibo è virtuale, ma la fame è una realtà. E io vado su, fermandomi un istante per sognare, ma vedo il mondo da rifare, allora torno giù. Io vado su, sognando cerco pure di inventare qualcosa che si può mangiare, portala a mangiare. Yamma bella, yamma bella, sono il cuoco illusionista, tipo fama versatista, con me la ritroverò. Sono io con il sapore del tuo cibo virtuale, ma chissà se può bastare per sfamare la città, ma chissà se può bastare, ma chissà se può bastare per sfamare. Scintilla del buon umore, il lievito dell'allegria! Signora, non fate così! E abbastanza, napoletani! Totò è la vostra buona stella e io la spegnerò per sempre! Gli taglierò tutto! Quando comincio a parlare così non la capisco proprio! Ma cosa si può togliere a uno che non ha niente? Devo rispondere io alla domanda? Prima devo dargli qualcosa. Se la sapete già la risposta, perché la chiedete da me? Vuoi diventare cuoco? No, io voglio far l'attore. Incensione! Stavo già qua, signor. Volevi la tua grande occasione. Eccotela! E
prepara la valigia. Signore, il baule! Si va in tournée! 5 minuti! Chi è di scena? Ad assapore cucinerò il tuo destino! È solo davanti al portiere! Tiralo! Mannaggia, Bubba! Speriamo che mi ricordi tutta la parte! Si pari! Sì, no, no, questo è francese. Good morning, I work, fatico, lavoro per lo studio di Vincenzon, avvocato di Brooklyn, di chiara fama. Io sto cercando un individuo per fargli un importante consegno. Conoscete tal mister Antonio Salvatore Sapore? Anche detto lo do. Sono io! Perché chi su Totò ha un grosso debito da onorare! Fumo! Non conosca questo Totò, eh? Boh! No, è un nome così raro, tu e Annaboli! State zitto! Eccolo là! Vedete quella montagna di debiti? In mezzo ci sta Totò! Mannaggia, Bubba! Che fortuna! Allora, caro Totò, ho qua il testamento di un suo longo... malongo parente, che lo nomina erede universale! Parente? Quale parente, capo? La sorella, sorda! Io non ho sorelle. Volevo dire la sorella di vostro padre, patata! Mia zia! Vostra zia! Non ho nessuna zia. Ma ce l'avrete una promozione di secondo grado? No, secondo io... letto, diretto a castello, fratello cervello di un bisallo di cavolo! No, capo, che se... una mamma, un sappatore, non sa scorda la mamma! Ma se non mi fate parlare... È un'eredità, mica una polmonita, la volete, sia no! Vabbè, ho capito, non la volete. Non vi arrabbiate, è che mi sembra strano. Auguri e buona fortuna. Sì, grazie, un momento solo. Ho debuttato. Aspetta, ma che sono? Argento, non ci fate aprire. Una villa con piscina. Ma che schifezze. Vada, ce l'ho pure io un'eredità così. Povero il mio fringuello, ti è passata la voglia di cantare. Non ti è piaciuta la mia eredità. Vedrai che bella sorpresa. E ora che fa? Oh no, adesso ricomincia a parlare con l'aldilà. Mamma, uffa! Tu mi hai sempre detto che i desideri non vanno nascosti in fondo al cuore e che bisogna esprimerli. Mo io dico che voglio fare il cuoco e mi arrivano questi 4 tegami fetenti. Ma io che me ne faccio? Uè, come sei bellino! E se allora dico che vorrei innamorarmi, figuriamoci. Oh. E che fai? Già te ne vai? Beh, mannaggia, Bubba! Mamma, secondo me il destino è sordo da un orecchio. Ma no, Totò, il destino ti sente proprio bene. E l'amore che vuoi? Beh, l'avrai. Un messaggio. Dico, non sarebbe meglio un colpo di telefono? 2 e 2 fanno 4. No, 2. L'amore. Pubblico difficile oggi. Peggio per lui. Qui ci vuole il babà. Aum. Quanto è buona.
Il babà funziona sempre! Non è, fermati! Non è un cane, sapete? Sì, sì, l'ho capito. Dalla criniera. Dalla criniera. Ti ho visto in piazza. Sei tutto sapore, il cuoco cantante. In attesa di diventare un cantante che cucina per tutti. Deve essere una gran bella sensazione far felice tutta quella gente. Dimmi, dimmi, dimmi cosa si prova. Sorridetemi. E forza, dai, sorridetemi. Ecco cosa si prova a far felice qualcuno. Io faccio una frittata! Faccio una frittata! Faccio una frittata! No! Non lo fare! Mannaggia, Bubba! È morto? Gesù, quello vuole prendere le uova! Mi ha fatto morire di paura! Se pensate che io la divido con voi, vi sbagliate di grosso! No! Adesso è morto! Ma è morto! Non guardare giù! Non guardare giù! Io guardo dove mi pare in piedi! Sicuramente morto. Signorina, allora per voi devo morire per forza. Stai attento, Totò. Forza, sali. Io non voglio morire. Sono ancora giovane. Giovane e bello. Sei fortunata che non mangi da 4 settimane. Certo, dopo un mese... Ma che sono, una passerella? Ma che stai facendo, il lido? Ci guardo, ma dammi la mano! Pulcinella cetrullo, piacere! Totò sapore, piacere! Ma se ti tiro su, tu poi che fai? Ti dico grazie! Ma dai, muoviti! Non mi offri neanche un pranzetto! Ma certo, ti offro arrosti! Ma sento male! E cosciotti! Io spengo! E questa spada! E ancora polpettine, trippa, cicce, triglieringa, poli, pendi, sfogliatella, un bel papà! Caffè e gelato! Anche gelato! La verità, io sto più disperato di te! Ma come mi hai fatto perdere due uova? Dica tu! Ma cercherò te! Lo sapevo! È mio padre! È meglio che vada! Ma no! Aspetta! Come ti chiami? Confianza! Confietta! Ho detto Confianza! Come? Ho detto Confietta! Ho sentito io! E dove posso... E tu pensi alle tue uova? Guarda cosa mi hai fatto perdere! Ma perché ti volevi mangiare il cavallo? No, solo la sella! Oh, che paura! Ma che è stato? Un animale? Che è stato? Qua ci riempiamo la bocca di parole, ma... Presa! Guarda qua, guarda, è pure bella grassa! Ci mettiamo 2 mollichelle di pane, 1 chicco di granola, c'è sta pure il contorno! Che schifezza! Ma non mi direi che ti mangi quella roba! No, che non me la mangio! Ah. Come faccio? Come faccio? Non tengo manco un pentolino per cucinare tutto sto panettino! Va bene, Pulcinella, io le pentole ce le ho, ma sono un po' ammaccate. Ma tu che dici? Che Dio ti benedica, fatti baciare, ti voglio baciare. Ma che fai? Che fai? Mi baci? Che dici? Questa è sì, basta. Sì, sì, basta, basta. Questa è bella, è pazzo. Pancia mia, fatti. Mosca, mollichelle e granone. Granone. E già lo sapevo. Io questo tengo. Qui Totò, piatto e forchetto non è dietro. No. Qui Totò, fai un fumo strano. C'è. No, ha smesso. Ha ricominciato. Un'altra volta. Che puzza. Ma no, anzi. Hai ragione. Che profumino. E lo stesso non si può dire di te. Qui, ti ha parlato. Io. Lei va, lei va, parla. Sono ben dalle spalle, va bene? Poi 10 giorni di gol! Cozze! Di gol! Cocombero! Di cose! Cotoletta! E consegna! Aspetta, Pulcinella, lasciami! Non si è mai vista una magia con delle pentole! Ma perché? La lampada di Aladino sì, e la pentola da cucino no! Scusi, il gatto
con gli stivali sì e il pentolino con le gambe no. Stai preoccupato. Se esiste la sirena, metà donna e metà pesce, può esistere anche la signora metà scuola e metà pasta, oh no? E poi te cammino, faccio una bella passeggiata, tranchisciti un po' la zappa. Allora, che ho paura! Tu, alza il coperchio e assaggia che meraviglia! Anche io! E assaggia! E questa ce l'hai messa tu? Sarà la mosca! Tendono a espandersi con la cottura! Ma che per caso stavi pensando a un arrosto? Sì, perché? Aspetta, aspetta, faccio una prova. Là! Come si dice? È il pensiero che conta! Adunata! Il rancio è caduto! E se... Sergio via! E se... Senza! È servito! Certo, come no, senza faticare. E adesso cosa dobbiamo fare? Abbiamo mangiato noi. E adesso tocca a tutti gli altri. Tutta Napoli deve mangiare. È proprio un bravo ragazzo. Meriterebbe una medaglia al valor civile, proprio. Dodo, e se poi la magia finisce, rimaniamo digiuni noi. Mannaggia, Bubba. Questa volta non è un sogno, se sentite un buon odore, tutti da tutto sapore, che ora vi sorprenderà. Di patata e una pentola patata insieme a tutto qua. Yama bella, yama bella, fina per favore, c'è un voglio di sapore, che non glielo chiederà. Yama bella, yama bella, fina per favore, c'è un voglio di sapore, che non ci chiederà. E tutto sapore tiene sempre acceso il popolare, perché vuole accontentare tutta quanta la città. Pulcinella, la sai una cosa? Io sono proprio felice! Ma quanto ti voglio bene! Non fare così, Totò! Mi commuovo! E mi si allaga la maschera! Se solo fossimo in due a condividere questa gioia! Ma siamo in due! Io e Confianza! Confietto! Totò, se il re scopre che cucini cose così squisite, finisse che ti prende come cuoco personale! E poi a noi non ci pensi più, Totò! Eh no! Potrò diventare un bravo oste! Ma mai cuoco di corte. Lo vedremo, Totò. Lo vedremo! Un messaggio, due messaggi. Che brutto modo di parlare alla gente. 15, 16. Ma quando è scritto grande questo libro? 15, un re, 16. Arigi, ci penso io, Vicenzone, torni in scena! Andiamo a fare il picnic! A Napoli non piove mai! Vorrei proprio conoscere quell'idiota che ha detto che dovevamo uscire con la carrozza scoperta! Cretino! Facciamogli tagliare la testa, mamma! Quell'idiota è tuo padre, Fefe, ed è pure tuo marito! Uè. Mamma, ho freddo, fame, ho sonno e ho pure le scarpe bagnate! Povero Fefe di mamma sua! Che cosa curiosa! Questo cartello io non l'avevo mai notato! Cocchiere! Agli ordini, maestà! Seguite le indicazioni di questa trattoria! E mo chi è? Cucinella, vai tu ad aprire! Figuriamoci! Beh, vi pare questa, allora? La cucina è chiusa, scusate. Ma non riaprirei neanche se bussasse sua. Maestà, illustrissime re, e sua magnificenza, la regina di Napoli e di Torni, e il mio loro figlio, il principino Pepe. Maestà? Maestà? Ho detto maestà. Maestà? Maestà. Principe? Principe?
Principe, principe, principe! Finalmente si mangia, si mangia! E che cosa avete? Voi che cosa vorreste, maestà? Beh, io gradirei un bel minestrone napoletano. Ma a quest'ora? Sì. Speriamo bene. Per lui, eh? Uè! Servito! Sarà una fratanzia. E come avete fatto così in fretta? No. Mi perdoni, ma questo è un segreto professionale. Io mica ti chiedo come fai a tenere in equilibrio la corona sopra la testa. Ogni mestiere ha i suoi segreti. Lascia, faccio io, faccio. Dammi a me! Mangio, bolle mamma! Mamma, voglio un coltello più affilato! Ma non serve per il minestrone, bolle mamma! E se mi fa schifo, come faccio a tagliare la testa al cuoco? Mamma mia! E quanto è buono! E chi se l'era mangiato? Buono! Mamma, voglio questo cuoco al palazzo! Sì, lo, sì, voglio, lo voglio, lo voglio, lo voglio, lo voglio, lo voglio, lo voglio! Ma no, maestà! Io devo cucinare per la povera gente. Voi potete avere molto di meglio. E non credo che a corte... Che differenza ci sta tra un re e un popolano? La pancia è pancia, la pancia è la stessa. Basta! Oste, presentatevi domani alla nostra reggia. Maestà, io sono lusingato, ma veramente. E se rifiutassi? Ti faccio tagliare la testa, è tanto semplice. Mamma mia, povera testa mia. Signor, sono stata brava, che grande interpretazione! Una cosa da premio Oscar! Io sono stata brava! Anzi, perfetta! E allora se replica! Di Napoli, è così, muoviti. Vabbè, ma allora io non posso mai parlare, però. Quando qua Catalea di Napoli c'è, quando qua Catalea di Napoli c'è, quando qua Catalea di Napoli c'è, se vuoi lasciate male questo un palo, ma ti pare questo un palo, oh mon Dio, ma ti sembra questo un volo, ma si tuffe, non parlarmi di cazzo, ma mi ha di suffle, di succo di potere. Assaggino. Bene, bene. Superbo! Potrebbe mai il nostro re appressare? Sciocchi appressa un pulcioso cagnetto! Pardon, ho gridato.
Nuove maestranze! Bene, bene, bene. Non sono mai abbastanza. Tu, gnomo! Oui, gnomo è chi? Vatti a mettere in ordine e spassa in terra! Ah, oh, e quest'altro? Dategli un camicione da sguattero e mettetelo a pelare le patate! Oh, pardon, ho gridato di nuovo. Perdono, signor Mestolon, si tratta di uno spiacevole errore. Questi è Totò Sapore e lui è il suo assistente Pulcinella Cetrullo. Il signor Totò è stato chiamato a corte per servire le loro maestà. Cosa? E con che mansione? Preparazione della tisana notturna? Adesso il cappuccino del mattino? Oh, pardon, ho gridato. Quello da oggi, con rispetto parlando, è affar vostro, signor Mestolon. Il grande cuoco conteso da tutte le corti europee legato alle tisane? Uffa, ho gridato. E chi ci mettono al posto mio? L'uomo mascherato e Totò Sapone. Sapore, non sapone. Beh, pure la prima volta che ho capito sapone. Va bene qui, signori? Un poco più a destra, zombie. Ma che cos'è? Arriva il circo! Capo, avete gridato, eh? Ma sì, io e voi insieme. Con me! Per collaborare con me, bisogna essere al mio livello! Oui, Totò, per raggiungere il suo livello, ci basta cucinare con le mani legate! Ah, oui! Davvero? Oh, è una sfida! Legateli! Torno fra 10 minuti a vedere! Cosa siete stati capaci di combinare? Ho gridato, sì, ho gridato! Vabbè, era un modo di dire! Sì, anche il silenzio d'oro è un modo di dire! Sognerei, maccheroni, ascoltando ste canzoni, oggi abbiamo preparato il prosciutto affumicato! Quanto è buono il polivetto! Affogato nel guazzetto! E prendiamo tutti coro, mozzarella e pomodoro! Adesso penso a un piatto che mi piace e quando incontro Totò glielo infilo in testa. Quella pesta la fa. Gli hanno messo una livrea da mascata addosso e non ha capito più niente. E tu che avresti fatto a posto suo, eh? Ciro tiene ragione. Quando un re ti vuole non hai scelta. Tieni le mani legate. Ma come possibile? Mi sto sognando. No, no, è vero. Erano ancora legati. Li avete visti anche voi? Cominciamo a divertirci. Vincenzone, prendi intrigo, Enrico, ammissione, la stazione, vendetta, la veletta e gelosia, e corri a Napoli. Corri, diciamo che ci vado. Bollori! Mi ricordo quando persi la testa per quel giovane colabrodo. Sì, ma non poteva durare. E perché? Un rapporto che faceva acqua da tutte le parti. Quanto siete spiritosi! Piuttosto, Totò sa che lei è qui. No! Scusi, ma forse glielo dovremmo dire? Attenzione! La strega ricomincia a dare i numeri! 3 L'aratro! Vuole fonderci! Ma che male c'è a fare l'aratro? È un oggetto utile. Utile? Scusa, tutto il giorno a guardare il... Scusa, di un buio. Allora ti consiglio di farti gli affari tuoi. Ma sì, in fondo lasciamo che sia il destino a farli incontrare, mi scuso. Io quella non la voglio. Ma se non la conosci neanche. Sono sicuro che non mi piace. Appena la vedrai cambierai idea. Pensa che la principessina sta affrontando un lungo viaggio per arrivare da Parigi. Se non mi piace, le taglio la testa, tiè! Graziose maestà, i reali di Francia sono un giorno di viaggio da Napoli. Sentite, domani all'ora di pranzo saranno qui. Pranzo?
reali di Francia? Oh, che figura farò di fronte al mio re! Oh, che vergogna, che onta! Quel Dodò che... Oh, parbleu, ho gridato ancora! Papà, entra il gran ciambellano! Oh, e tu chi sei? Sei nuovo, non t'ho mai visto. Come si prendono nuovi cuochi? Così si prendono i nuovi ciambellani. Ma che fai? Mi prendi per i fondellini? Tutt'altro. Io sto qua per farvi guardare in faccia la realtà. Ci sta una cosa che dovete assolutamente vedere. Arriva qualcuno! Attenzione! Datemi un vostro calzino, prego. Un calzino? Oh, come volete. Voilà. Ecco qua. Ah, no, questo è molto scorretto. Questa non è arte culinaria. È scienza occulta. Non è gastronomia. È magia. Ah, ecco cosa hanno fatto quando li ho legati. Ma dalle corde alle catene il passo è breve, eh? Oh, quando lo dirò a sua maestà. Io tengo un'idea migliore. Sei io. Oh là là, che cosa avete mangiato? Mentre voi. Oh, parbleu, non ho mai sentito niente di così terribile. Domani mattina lui... Ho capito. Solo una cosa. Posso riavere il mio calzino di seta pura? Adesso! Avete gridato! Sì, lo so. Oh, grazie. Vuoi sapere una cosa, Pulcinella? Mi manca Napoli. Qui è tutto così impeccabile. Colpa del re, quello è tremendo! Ma che c'entra? E quelli impiccati tutti quanti! Ho detto impeccabile! Avevo capito impeccabile! Insomma, mi manca l'imperfezione di Napoli. Stare in mezzo ai napoletani ti ricorda che la terra non è perfettamente rotonda. È piatta! Ma lascia perdere! Ma perché non è piatta? È quadrata! Sai cosa facciamo? Dopo che abbiamo preparato questo pranzo per il fidanzamento di Fefè, prendiamo il nostro carretto e... Buono Dudu, non si abbaia agli amici. Beh, che ci fate qui? Volete vedere se riusciamo a preparare un cappone ripiano appesi a testa in giù? Ma sono qui per porgervi le mie scuse e, vista l'importanza del momento, per offrirvi il mio modesto aiuto, che spero avrete la bontà di accettare. Sento puzza di imbroglia. Sì, anch'io. Che cosa volete fare? Signor Patrigno, siete qui, mi avete fatto chiamare. Mannaggia, Bubba. Oh! Scusate, vi ho interrotto, eh? Ma finalmente si sono ritrovati! Prepariamo il brodo di giuggiole. Zitto! Vado in pericolo! Oh, no, confiance, ma chérie. Volevo avere il piacere di presentarti il collega Dodò Sapone. Sapore? Oh, sei tu il nuovo cuoco? Mannaggia, Bubba, lo sapevo. Era tua la voce l'altra sera. Ma vi conoscete già? Meraviglioso! Sai, confiance, stavo offrendo il nostro aiuto a Totò, ma dice che vuole fare tutto da solo! No, ti stancherai! Non sai quanto possono essere esigenti tutti quei reali a tavola! Ma che sei scemo! Superbo! Allora, Totò, lasciate a me i preparativi e andate! Andate a fare la spesa! Avete gridato? Sì! Confiance vi accompagnerà volentieri! Oh, per te sarà una giornata lunghissima. No, insieme a te sembrerà brevissima. Pur io sono felice di accompagnarvi. Io, tu e Confietta, belli in giro per Pangarelle. Sai che mi voglio comprare un... Un bel reggimoccolo? Ho capito, io non posso venire, io tengo da fare. Mi avete chiamato? No, io devo rimanere, non posso venire. Ehi, guarda là, guarda, è Totò! È quella a forza di mangiare col re. Guarda come sei ingrassata, guarda! Sembra qua. Sì, solo un po' più rincitrullito. Sì, datemi uno di tutto. No, quella! No, l'altra! Questa? Sì, è proprio qua! Oh, madonna mia! Signore! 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 Sì! Signore! Signora! E poi mi date quel pentolino lì! Quale? È un alcolapasta! No, questo! Questo! Allora qual è questo qua? No! Quello là, quella destra! Quella sinistra! Ecco, prendete questo qua! Questo è buono, questo fatelo a fare! Quale? Questo! Tu, se tu fossi una gallina, io vorrei diventare...
usare quella cesta per raccogliere con delicatezza le tue uova ogni mattina. Tu, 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 se tu fossi una padella, io vorrei diventare focolare, riscaldarti con una fiammella senza farti mai bruciare. E la favola lì, a portata di mano, e ogni sogno così sembra meno lontano. Tu, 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 se tu fossi una cometa, io vorrei diventare la tua scia per andare nel cielo senza meta e con te fuggire via. Tu, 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 se tu fossi una chitarra, io vorrei carezzarti con le dita per poter sentire da vicino la tua musica infinita. Oh, oh mamma mia! Permesso, permesso! Aiuto! Un leone, non mi sprayare! Il mio nome è Dudu, non abbiate paura! Ma che paura, io sono allergico! Via Dudu, è allergico! Oh, fridato! Mon chéri! Oui, mon chéri, non chi? Ma non, mio caro! Sua maestà mi ha chiesto di scegliere i vini per il pranzo reale di oggi! Voi conoscete il menù di tutto! Potreste fare qualche assaggio? E consigliarmi. Assaggiare vino? Oh, perché voi siete astemio? No, ho smesso. Venite, venite. Ma come farebbe Totò senza di voi? Di Francia. Altezza. Altezza, sì. Attenti alle teste. Tua maestà, la regina di Francia. Ma che cos'è? È caduta. Stai zitto, animale. Non osate toccarmi, eh? Muoviti, il discorso. Non mi fare freddo. Te l'avevo detto, è un onore per me. Come si dice? Ma mi configuro. Che fa? Ma che fa? Ma dove come va? Rimanami. E saluta suo amico, sto pure a voi. Sua Altezza Reale Scorfanette, principessina di Francia. E poi? Poi, bella mamma! Quanto è bellina vostra figlia! Prego! Non penso di poter passeggiare con te. Io sono la principessina di Francia e tu sei la principessina di Napoli. Ma sì, sentite questo nero sonno del 92? È nettare. Io sono l'ape che succede. Esce anche un ottimo sete civile. Questo è perfetto con i crostacei. Sì, viva la crostata, viva i sete. Questo va conservato in piedi, ma si può bere anche da sdraiati. Il mio stomaco è cacofonico, il mio fisico compatetico, ma il mio potente leggerico, l'appetito è stratosferico, perché il cibo è metafisico e lo stomaco è cacofonico, perché sono lo stereotipo più stereotipo che c'è. Stereo che, stereo che, stereo che. Telefonico, fa il mio sound e discografico, è il mio arte petrolchimico, perché il cibo è metafisico e lo stomaco è cacofonico, perché sono lo stereotipo più stereotipo che c'è. Cacofonico, cacotipico, cacografico, telegrafico, tutta Napoli è con me. Tutta Napoli, tutta Napoli, tutta Napoli, tutta Napoli è con me. Tutta Napoli, tutta Napoli, tutta Napoli è con me. Ehi,
funziona. Non ve l'aspettavate? Un'imboscata! Bisogna dare la... La tuga? La... L'altalena? La... L'asfalto? L'allarme! Allarme! Chiudete quei coperchi! Sono proprio uguali. Quanto è stretto questo camerino! È stato bello fare un giro per Napoli con te. Anche per me è stato... Mannaggia, Bubba, com'è difficile. No, Bubba è per dire che... Per dire? Che anche per me è stato... Povera a me. Un dovere? Ma no, un dovere, è stato... Ho capito. È stato bellissimo anche per te, sì. Yuhu! La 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 la. Queste ragazze, più lavoro c'è, voi lo sapete meglio di me, eh? Pranzo reale, comunque io posso fare da solo, eh? Anzi no, io devo fare da solo, faccio da solo, potete andare, andare, andate via, grazie, grazie. E poi abbiamo troppe zuppe, truppe, scialuppe, sciroppi, piopi, galoppi. Ma che race è questa? Da quant'è che non fate fare le pulizie? E bevo, che vergogna! Se vi trovi, cosa ci fa questa brutta cozza francese nel viale? Prendetela e ribottatela in mare! Oh, è bellino pure quando piange! Non lo voglio più vedere, quel brutto caffo! Calmati, mia cara, siamo tutti stanchi e affamati. A stomaco pieno andrà tutto meglio. Basta con quella brutta faccia, adesso si mangia! Non vedo l'ora di assaggiare le specialità napoletane! Vado prontamente a dare ordini alla scuoteria. Camerieri! Pulcinella! Che disastro! I reali vogliono mangiare subito! Subito! 5 minuti almeno me li dovete dare! Disastro. Allora, cominciamo, vediamo! Erba, lattuga insaporita, la crema carbonara! L'auguri, l'auguri di buon appetito! Sì, sì. E che l'armonia che regna oggi in questa tavola possa accompagnare sempre i nostri due paesi! Non sai niente, non sai! Buon appetito! Cosa ti accade, cara? Che cosa mi ha detto il servito? Carbone! Carbone? Carbone! Carbone! Il carbone! Ma che avete? Non mi sembrate molto in forma. Una cavortata, presto! Capellini d'angelo positanesi ai 7 odori. Che puzza! Questi... che schifo! Ma sono capelli! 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 I capelli! Mi volete rispondere o no? No, non servite più niente, fermi! Scarponcino del Cavalcanti al doppio livello. Timpano di orata imbottito a sorpresa. Zuppo sugna ai piselli con chiodi di garofano. Pesciolini ai denti di leone. Sfogliatellini ai ferri. Fagiolata fredda con sogliolette. Mamma bella. È inaudito! Se volevate avvelenare! È un affronto gravissimo! E già, mo si mangia meglio in Francia! Sua Altezza, Altezza! Fate tacere immediatamente quello sgorbio! Sgorbio Fefe! Sulla terra non esiste una cosa più brutta di vostra figlia! Mamma! Questo è troppo! Il De Brande, scorfanette! Eravamo venuti per una proposta di fidanzamento! Ce ne andiamo con una dichiarazione di guerra! Avete capito? Guerra! Guerra! Guerra, non guerra! Come farò? La bella scorfanata non mi sposerà più! Voglio morire! Ma che siete cretini! Ci fanno la guerra per colpa vostra! Ma cara, non è colpa nostra! Scusa, mica abbiamo cucinato noi! Mannaggia, Bubba! Ma che avete combinato? Vi sembra una torta questa? Le candeline sarebbero state più saporite. Tutto sapore? Siete in arresto? No, aspettate!
pentolito, marmittone, solo pasta! Ecco perché! Queste non sono le mie pentole! Non sono le mie pentole! Maestà, non vi fidate, pazzo! È facile dare la colpa alle pentole! La locanda ci avevate imbrogliato! Ha imbrogliato anche noi! Io e Confiance ci eravamo cascati! No, Confiance, oui, no! Oui, maestà! Sono pronto a riprendere il mio posto! Si torna la vera cucina! Ci aspettano crepe, vol-au-vent, béchamel! Ti piace il balsamo? Ma purtroppo adesso siamo in guerra! In guerra con la Francia! E voi siete un nemico! Vi dovrei tagliare la testa, ma visto che siete voi, vi licenzio solamente. Niente più besciamella. Maestà! Maestà, maestà, un momento, vi prego. I sorrisi, quel bacio, tutto falso. Cosa credevi, illuso? Che mia figlia perdesse tempo con un piccolo, insignificante bufone napoletano? Muoveteli fuori di qui! Volevi un postacorte e ora ce l'hai! Nel torrione del castello dove passerai il resto dei tuoi giorni! Pulcinella! Mannaggia Bubà, dove sei? Dove state, mancherine? Allora che gli diamo? Il roccapalluccio oppure gli diamo il gran muffato al pranzo reale? Al pranzo reale! Il pranzo reale! Pronto, sto arrivando! Un sapiente cambia di costume, a scarpa. Oh. Sacco di tripa con la corona. Licenziare me il grande chef di tutte le corti europee. Ho gridato e si capisce. Riecco il gran ciambellano. Oh, mi siete voi. Ma come vi siete combinato? La gonna. È una missione segreta per non dare nell'occhio. Gli abbiamo dato una bella lezione a quel dottor Sapone. Io però ho perso il posto. Ma lui marcirà in prigione per tutta la vita. Vado in prigione. Signor ciambellano, capirete, un piccolo risarcimento. Dividiamo quelle pentole magiche. Diventiamo soci. Tu non puoi capire. Queste pentole devono tornare da dove sono venute. Peggio per voi. Anch'io sto tornando da dove sono venuto. La mia patria mi reclama, ma non vi libererete facilmente di me. Che la Francia trionfi sul regno di Napoli. Viva il re, viva Mestolon. Fatemi uscire di qui, fatemi uscire di qui, non ho fatto niente. È vero, caro Totò, ho fatto tutto io. Che sei diventato? Niente, non sei nessuno. Sei uno zero assoluto. Ho vinto! Ho vinto! Sono una maniglia così in alto! Generale! Sì, Altezza! Non voglio più sentire quella parola! Chiaro? Capito? Pardon! Voglio radere al suolo quella città di sfrontati! Magazzino Muscone. Uè, che brutti peli che c'è sotto la scella. Non è vero, mi hanno depilato. Dove sta? È sparito. Ehi, Totò! Ho saputo tutto. Come stai? Come quando ti ho conosciuta, sull'orlo di un burrone. Non ho molto tempo. Mio padre vuole portarmi via con lui. Io non voglio. Devo spiegarti quello che è successo. Non mi devi spiegare niente. Voi due vi siete messi d'accordo per rubarmi le pentole. No. Partite. Se restate ancora 5 minuti, il re mi taglia pure la testa. Ma cosa dici? Confiance? Oh. Con chi parli? Con Totò Sapone, l'imbroglione. Prova a cucinare adesso. Senza le tue pentole stregate non sai far neanche un caffè. Lasciatelo stare. Io lo amo. E per colpa vostra lui adesso mi odia. Ma tu sei pazza, ti sei innamorata di quel charlatano imbroglione. Mi avete usata per le vostre sporche manovre. Ma no, mia cara, io... Lasciatemi! Confiance. Siete un essere spregevole. Confiance! Stai facendo una tragedia per delle sciocchezze. Ma sì? E che ci sarà una guerra? Una guerra per uno stupido pranzo. Ma che guerra? Ti rivelerò, Totò. Te lo prometto. Confiance! Ma che cretino. Come ho potuto dubitare di lei? Bravo, questa volta me lo merito proprio. Uè, la guerra! È scoppiata la guerra! La guerra! Uè, la guerra!
I francesi sono alle porte della città. Presto, presto! Giù! Giù! Cala! Cala la vecchiarella! Giù! Allarmi! Allarmi! Adunata! Oui, ma rimane una cosa. Tu hai mai sparato? Io? Mai? Io tengo 6 figli. Damo che me lo sono venduto il fucile. Missione compiuta! Idiota! Ma dove ce l'hai il cervello? Nella gobba! Veramente, signore, io pensavo che stavo qua dentro. Qui dentro. Che hai fatto? Guarda che hai fatto! Ma che ho fatto? Oh, signore, ci sto io alla televisione! Che brutta scena che ci sotto la scena! Cicciolone! Che bello! Permesso, Vincenzone. Sì? Ti sei fatto sfidare come un pesto. Da quella dell'ottolo. Stai fermo. E non descansare. Tutte te le devo tirare. Ma il vagia cattiva. Vendicativa. Ma che veramente ci sta una strega dentro al vulcano? Sì, è Vesuvia. È fatta di lava incandescente. E incenerisce quello che tocca. Lei ha architettato tutto. L'eredità. L'amore. Il successo. L'inganno. La prigione. La guerra. Scusa, la guerra. La guerra. No, la guerra non si deve fare. Animo nobile. No, perché in guerra si mangia male. Io già ho fame in tempo di pace. Beh, se per questo noi potremmo cucinare. Prepariamo un bel pranzetto. Per i sovrani di Francia. Quelli sono arrivati, hanno mangiato una schifezza e hanno dichiarato la guerra. Sono un po' esagerati, ma io li capisco. La fama fa brutti scherzi, pure io quando c'ho fame. Ma viene... Cominciamo! Uè, gli diamo da mangiare. Polpettine, trippe, salsicce, triglialing, polpettine, scusa. E loro, tutti sazi e contenti, faranno la pace. La pancia e pancia. Geniale! Ah, che felice soluzione! Una faticata! Batteria! Attenti! Fuoco! È un momento, è Totò! È Totò! Scusa! Lo liberiamo, no? Andiamo, non c'è tempo! Andare? Dove? Come dove? Ma come vi siete conciato? Sembrate un pagliaccio! Abbiate rispetto per la divisa del vostro paese, eh? L'esercito francese ci attende! Io resto qui, perché io sono napoletana! Oh, sì, sì, certamente! Confiance! Tipico! Nome da fanciulla napoletana! Qual è il piano? Maccheroni! Questa volta Vesuvia ce la farà pagare cara! Sotto chi tocca! Sono pasta all'onore! Sono tutta un ballone! Avanti, vecchia pignatta! Scostumato! Io ho detto pignatta! Che succede? Fate vedere di che pasta siete fatti! Pulcinella! Orsata! Oh, ombrello! Ottovolante! Guarda! T'ho detto guarda! Ehi, guarda! È una parola! Per colpa tua, adesso Totò è libero! Signore, ma quanta pentola ci avete? Adesso tu? Tu mi porti le pentole! Totò sapore! Confianza! E il tappeto mascherato! Signore, facevate prima a dire porta tutti quanti! Ma certamente, mia piccola! Allarmi! Il prigioniero sta fuggendo! Che c'è? Chi chiama? Chi ha gridato? Io ho gridato! Lì, sul torrione, idioti! Scendi di lì! Confianza! Addio, mago dei fornelli! Ale, ale, ale! Il più lontano possibile da te. Qui le nostre strade si dividono per sempre. Me l'hai chiesto tu, Sherry. Ti accontento subito. Ancora tu, gnomo. E questa testa, balur.
Oh, guarda che hanno combinato! Mannaggia, Bubà, che botta! Tu! Maledetto cuoco napoletano! Hai rovinato la mia vita! Ma quello è Totò! Ma quell'altro è francese! E noi non stiamo in guerra che è francese! Che se la piglio con Totò! Di qua, di qua! Totò è di qua! Mi stavo solo spiegando al mio amico! Un samasa! Di qua, di qua! Ma di presto, correte! Confiance! Torna qui! Non posso! È con Totò! Totò è di qua! Ancora quel maledetto gnomo! Ah, Totò sapone! Tornerò con l'esercito! Riprenderemo mia figlia e tutta la città! Parola di Mistolone! Viva la Francia! Ancora un samasano! Viva il re! Viva la Béchamel! Ma dov'è Totò? Confiance! Sono qui! Ah, Totò! Non stai male così come fa male la testa! Ma se tu sei Pulcinella! Allora tu chi sei? Pulcinella Cetrullo! Acerra! Nella mirabile interpretazione di Vincenzo! È quello che mi ha rubato le pentole! Il notaio! È quello che ho fatto festa nel giardino! No, è Vincenzone, il servo di Vesuvia! Pubblico ingrato! Neanche un applauso! Confianza! Confianza! Arrivo! No! Confianza! Ah, terribile! Il re di Francia comanda e io obbedisco, ma servire il rancio io! Il grande cuoco ridotto a cucinare questa sbobba! Ma che scusè? Zuppa di topi morti? Mangiate, caproni! Neanche un mago come me può fare miracoli! Con quattro galette muffite e un cavolo marcio! Chi ha gridato? Chi ha gridato? Io ho gridato. Io non ci posso credere. Ma perché quella strega ce l'ha con me? Tu per Napoli sei la miccia dell'allegria. Niente miccia, niente esplosione. Sta tranquillo, Degamino. Qui sotto Vesuvia non ci vede. Ha già visto troppo. Perciò vuole fonderci. Devo andare al vulcano. Non riesco a vederle. Ma non importa. Sarà proprio il tuo Totò che riporterà qui le mie pentole. E così tu sarai libera. Sì, libera di cuocere a puntino. Ma sì. No, Lasciatemi! Liberami subito! Perdi solo tempo. Totò non cederà mai al tuo ricatto. Ma che caratterino. Non abbiate paura. Non vi riporterò mai da lei. Ma devi farlo, ragazzo! E poi in fondo fare la retro non è poi così male. La natura, la terra, il sedere del... Il sedere del bue! Signor, voi vi prendete le pendole e liberate la ragazza! È così giovane e carina! Ma che ho detto che sono non va? Sono stufa di te! Signor! Ti fai rubare le pendole e poi osi darmi dei consigli! Ma come? Sei la parodia di un attore! Sparisci dalla mia vista! Ma il contrario! È l'esclusiva! Una carriera bruciata! Sei veramente un'orribile strega! Lo so! Il rapimento di Confianza è stato proprio un colpo basso! Una secchiata gelata! Una cosa così spegne pure un vulcano! Devo preparare un piano. Quando saranno tutti dentro? È un piano rischioso, ma insieme ce la possiamo fare. Perciò se lui... Sì, sì, e poi intanto noi... Quando loro... Sarà una bella sorpresa per me. Sarà una bella sorpresa per Tato. Totò, io ho paura. Pure io. Ma me lo dici? Torniamo indietro, torniamo indietro. E Confianza? Confianza. Mamma mia, ma questo è l'inferno. No, Totò, questo è il paradiso. Il paradiso di Vesuvia! Non canti più, eh? Ti è passata la voglia di sognare! Hai finito di fare cagnara, eh? Hai vinto, Vesuvia! Adesso dammi Confianza! Toto! Dove sei? Non ti vedo! È perché l'amore è cieco!
Che carini! Vi vuole la sua confianza! Tra un po' potrete riabbracciarvi e stare insieme per sempre! Muoversi presto! Insomma, hai portato le mie pentole! Non dargliele, Totò! È inutile! E dagliele! Le pentole, Totò! Vai via finché sei in tempo! Eccole! E ora lasciala andare! No! Devi amarla veramente tanto! Le mie preziose pentole magiche in cambio di una stupida ragazzina. Se penso a tutto quello che ho dovuto subire in questi anni per colpa tua! Troppa allegria, troppe canzoni, troppe risate. Se solo foste un po' meno napoletani, perciò devo polverizzarti. E per colpa tua distruggerò anche tutta la città! Prenditela con me e lascia stare gli altri! Oh, ma chi abbiamo qui? Un paladino, un cavaliere, un supereroe! Scusa! Allora, dove eravamo rimasti? Ah, già! Distruggo la città! E per farti fare il coraggioso ti lascerò per ultimo! Aiuto! Chi è? Vi facciamo anche i furbi! E allora se qui dentro non ci sono le pentole... L'acqua no! Sapore di rocca! Tienila sotto tiro! Vado a liberare confianza! Volevate uccidere Vesuvia con 4 gocce d'acqua! La vostra confianza sarà la prima a fare una brutta fine! Colpo di scena! Totò, amore confianza. Mio! Ma chi ti ha liberato? Ma ti pare questo il momento delle situazioni? Farò i conti dopo. Basta così! I vostri giochetti mi stanno annoiando! Zolfo! Venere! Fuoco e lapilli! Fiamme d'inferno! Lava zampilli! Lume sfregato! Dai luridi flutti! Riempi il vulcano! Bruciali tutti! Siamo in trappola! Non abbiamo scelta, tocca a noi! Abbasso Vesuvia! No, anch'io brucio! Predisposti per l'imbarco! Salite sopra di noi! Salta confianza! Scusa, hai paura? Non ho paura, che sono allergica alla nave bellente! Volevo tanto salire di grado, ma non in questo modo! Lì c'è l'uscita! Santa Scarta, qui sei la sturandina! Ci stiamo sciogliendo! Ci facciamo io! Quel rabo, laggiù! Pronti? Ora! Addio, ragazzo! Addio! Addio! No! Senti che aria fresca! Guarda il cielo! Piove pure! Napoli! Come si dice? È di Napoli il poi! Muori! C'è seccato! Mamma mia! Ma non è finita ancora! Maestà! Lo stomaco è vuoto e il morale delle truppe è basso! Perciò vorremmo attaccare subito! Così torniamo a casa per il pranzo! Non parlarmi di pranzo! Sono 4 giorni che non mangio! Ho così fame che divorerei anche il mio cavallo! Ma mi giuro! È colpa tua e del tuo rancio! Prova a darmene con un piatto! Quello era un piano geniale! Mangiano e non fanno più la guerra, ma poi chi cucina, eh? E facciamo da soli! Facciamo da soli! Sì, ecco! Cucino io per i francesi. Sono o non sono un cuoco? Un cuoco? Non sei più un cantante! Voglio dire, senza le pentole! Oh, scusa! Non volevo! Grazie per la fiducia! Io so cucinare le uova! Posso fare una bella frittata gialla come il sole! Eh sì, ora gli facciamo le omelette! Possiamo fare di meglio! Ci inventeremo una cosa speciale! Siamo o non siamo napoletani? Allora...
cosa abbiamo? Poco, dottor. Pochissimo. Dottor, io tengo della farina di grana macinata appena stamattina. Bene, cominciamo dalla farina. Bianca, come la pace. Faremo delle pagnottelle tonde tonde come la terra. Piatte come la terra. E va bene, piatte come la terra, mamma mia. Io dei pomodori dolci e maturi che sono una bellezza. Benissimo, pomodori rossi. Rossi come il lavoro. E io tengo solo un poco di basilico, vi può servire? Basilico, verde, come la speranza. Io tenevo un po' d'olio da parte, ma ve lo do volentieri. E io ci metto un pizzico di semplicità. Mamma, cucineremo una cosa calda e profumata. Profumata come il paradiso e calda come l'inferno. A proposito, ci servirà un forno. Scusate, permesso, devo andare da loro, scusate. Vincenzone! Ecco, no, non lo so. Forse dico una sciocchezza, però magari nel vulcano si potrebbe... Uè, ci possiamo fidare! Pulcinella, è lui che mi ha liberato! Non vieto, liberate, noi gli abbiamo fatto! Giusto, Vincenzone, ti aspettiamo! Tutti al forno più grande di Napoli! Tutti al Vesuvio! Pasqua, tengo una fame che mi mangerei il fucile! Quasi, quasi! Pierre, ho un appetit che mi mangerei le fucile. E perché no? Sarà sicuramente più appetitosa di quelle cose che cucina quel cuoco così nervoso. Se ci fosse Totò a cantarci un bel pranzetto. Bianca la farina, bianco il sale da cucina, condimento giallo oro, tutto rosso il pomodoro, il basilico che è verde, così con poco e niente si fa in fretta, la ricetta è tutta qua. Bianca la farina, bianco il sale da cucina, condimento giallo, tutto rosso e pomodoro, il basilico che è verde, e così con poco e niente si fa in fretta, la ricetta è tutta qua. Il sale da cucina, condimento giallo oro, tutto rosso e pomodoro, il basilico che verde, e così con poco e niente si fa in fretta, la ricetta si fa qua. Ah, attaccano Volcano! Allez, allez, allez! Al riparo! Mon Dieu, continua a fumare ma non esplode! Non sembra una bomba! Cos'è questo profumino? Un profumino, maestà? Sì! È molto invitante, direi! E sembra provenire da quella cosa! Presto, mandate qualcuno a controllare! Maestà, è confermato! Non si tratta di un ordigno esplosivo! Ma che stravaganti questi napoletani! Siamo in guerra e mi mandano uno spuntino! Mamma! Si montre! È un vero peccato dover radere al suolo una città così appetitosa! Questa è sicuramente avvelenata! Mai fidarsi dei napoletani! Oh, è buona! Fermi! Basta così! Gennari, Gennari, ma i soldati francesi ballano, cantano e mangiano. E mangiano, fammi vedere. Oh mamma mia, che fa? Si mangia, si mangia! Si mangia, si mangia! Si mangia. Tutto è bene quel che finisce bene. Però pensa alle pentole. Non li abbiamo neanche ringraziate per il loro sacrificio. Eroico sacrificio. Beh certo, eroico sacrificio. Mi manca. Ma tu pensa se fossero qui Sora Pasta. La più ruba fuori di tutta la pentola. Tegamino. Tegamino, Parmettone, Pentolino, ma siete vivi?
Ma cos'è roccioso? Costumato! Come sempre, grazie a Pulcinella! Vabbè, eravate solo un po' squagliato. Quattro martellate e Gennaro va rimessa a posto! È stato un piacere, Totò! E allora, evviva Pulcinella! Evviva Napoli! Evviva! Adesso mi faccio una bella tazzolella di caffè. Ecco, è finito il film, non succede più niente, ve ne potete andare a casa. Che cosa è successo dopo lo devo raccontare, io lo sapevo. Allora, io sono diventato il principe della pizza. Così l'hanno voluto chiamare. Scusate un momento, quante volte ti devo dire che non mi devi mettere la besciamella sulla pizza? Ma è un tocco di raffinatezza. In fondo questa pizza è così plebea. Ma è buona. Totò! Totò ha realizzato tutti i suoi sogni! È diventato un vero cuoco! Si gode l'amore della sua gonfietta, anche se qualche volta si scorda degli amici! Vai a prendermi da Vincenzone, finalmente, alla sua compagnia teatrale! E racconta ai bambini le terribili malefatte della strega Vesuvia! Grazie, grazie! Servo vostro, grazie! I due re si occupano ancora dei loro esercizi! Eserciti, eserciti! All'attacco! Mi avete sporcato tutti, in generale! Mi avete sporcato! Per la gioia di tutti, Fefe e la bella scorfanetta si sposarono e vissero felici e contenti! Se no, non c'è il lieto fine! Aspetta! Quali lieto fine? È mica un film di fantascienza, eh? Un bacio, me lo dai un bacio? Perché non me lo dai un bacio? Io voglio dare un bacio, un bacio, un bacio, un bacio. Siamo tutti una famiglia, padre, madre, figlio e figlia. Siamo di grande utilità per chiunque può mangiare. Siamo pentole di ferro, siamo pentole di rame, siamo al servizio di chiunque te ne fa. E ogni pentola ha il suo suono, e ogni suono è una magia. Se suoniamo tutti insieme, siamo una batteria. E il pubblico ci attende, a mezzogiorno, sera e mattina. Siamo le star del grande show della cucina. E si sa, la vita è dura, ma per noi la vita è un gioco. Non abbiamo mai paura e giochiamo con il fuoco. E se il concetto non è chiaro e se non mi so spiegato, io piglio chi su blues e la roda da muriare. Ci scaldiamo quanto basta per far cuocere la pasta. Se si sa, la vita è dura, ma per noi la vita è un gioco. Non abbiamo mai paura e giochiamo con il fuoco. Siamo tutti una famiglia, padre, madre, figlio e figlia. Siamo di grande utilità per l'umanità. Siamo di grande utilità per l'umanità. Siamo di grande utilità per l'umanità. Pizza, pizza, ich esse gerne Pizza, in alle Fette rum, pizza schön da. Pizza, pizza, mach ob so ferina, mit mat muss bin teki li pizza benina. Pizza, pizza, all over the world, pizza, forever together, pizza superstar. De la farine, des tomates et un peu d'eau, et voilà, ça suffit pour faire la pizza. Ho chiesto a mamma dimmi come si fa, mi ha detto acqua, farina, un po' di genialità. Una foglia di basilico a fine lavoro e non esagerare con il pomodoro. Pizza, pizza, che grande invenzione, la prima autentica rivoluzione, la prima delle conquiste sociali. Di fronte alla pizza siamo tutti uguali.
pizza chi fa stintare. E voilà, just per la pizza. I would like day night, just pizza. La pizza vale almeno due o tre panini. E piace a tutti, piace ai grandi, piace ai bambini. La pizza è da sempre contro ogni dieta. Chi non l'ha mai mangiata scaldi la prima pietra. Pizza, pizza, profumo che va in ogni paese, in ogni città. E conquista allegramente tutto il mondo e tutta la gente. Pizza, pizza, discesa e chiama pizza. E non le offerte a Roma, pizza scelta. Pizza, pizza, discesa e chiama pizza. E non le offerte a Roma, pizza scelta. كيفاش تندم ما فارينا حبخت وما قيش مع القلب الصبار. يا افريكا كوموديا وانا بندم بيتزا. يا افريكا كوموديا وانا بندم بيتزا. Con Napoli la pizza c'entra solo in parte, perché appartiene a tutti, perché è un'opera d'arte. Certo è stata inventata in questa città, ma adesso è patrimonio dell'umanità. Siate provinciali, fate come la pizza che ha messo le ali e parla tutte le lingue, non lasciatemi solo. In questo gran finale ripetete in coro. Pizza, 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 pizza. Pomodoro, mozzarella, pasta asciutta e maccheroni, melanzane e peperoni. Il mio sciocco comincia qua. Involtini, cotolette, costolette di maiale, i crostini di caviale, solo a chi li chiederà. E se siete un po' depressi e se vi sentite soli, la mia zuppa di fagioli tutti allegri vi farà. Yamma bella, yamma bella, sono il cuoco illusionista, tipo fama versatista, come la ritroverà. Yamma bella, yamma bella, sono il cuoco musicale, il mio cibo è virtuale e nessuno ingrasserà. Cibo è virtuale, ma la fame è una realtà. E io vado su, fermandomi un istante per sognare. Ma vedo il mondo da rifare, allora torno giù. Ma lassù, sognando, cerca pure di inventare qualcosa che si può mangiare. Portala qua giù. Yamma bella, yamma bella, sai